niente male, mi sembra un funerale. Piero Pelù, Ghigo Renzulli, i Litfiba 10 anni dopo di nuovo insieme, 11 anni dopo di nuovo in Sardegna. Stasera a Cagliari il gruppo fiorentino si esibirà alla Fiera. Una tappa del tour estivo, una sosta lungo il loro itinerario partito in aprile per mostrare al pubblico, al mondo che è vero. La band di 17 Re, Terremoto, Il Diablo, Desaparecido è rinata. Renzulli e Pelù cantano, scrivono, suonano insieme. Un doppio album antologico, Stato Libero dei Litfiba, ha annunciato la ricomposizione del gruppo. 2 inediti, Sole Nero e Barcollo, si faranno largo nel repertorio, titoli e canzoni incastonate nella storia del rock italiano. 10 anni di distanza attraversati da percorsi artistici diversi. Pelù da solista con i membri della band che lo avevano seguito al momento della frattura. Renzulli con un gruppo totalmente rinnovato che conservava il nome di Litfiba. 10 anni di speranze dei fan di ricostituire il nucleo della band, di ascoltare ancora il rock contaminato, intrecciato, maculato, cangiante del gruppo di Via de' Bardi. Tornano insieme dopo 10 anni, un capitolo di una storia che hanno cominciato a scrivere, a suonare 30 anni fa.